God Save the Wine e la creatività nel vino. Siamo in un posto piuttosto creativo, a tratti disorientante, no? E quindi il vino qua dentro ci serve per sottolineare che, diciamo, la creatività umana si applica un po' a tutte quelle che sono le fasi della sua vita, soprattutto sul vino. Ecco, una zona come l'Ambrusco di Sorbara, da dove credo Chiarli da tantissimi anni. Si può parlare di creatività in un'azienda così antica? Intanto buonasera Andrea, grazie ancora per questo ennesimo invito in una manifestazione che sta prendendo sempre secondo me un vigore importante. Sì, creatività assolutamente sì, perché tornando indietro di 153 anni ad oggi, insomma, di creatività ne dovevano avere per cominciare dei mercati che chiaramente non erano assolutamente scontati. Vorrei solamente ricordare che questa azienda con il nome Chiarli ha messo per la prima volta in bottiglia di vetro un Lambrusco di Sorbara, quindi in quel momento c'era una grandissima creatività, tutto il resto era sfuso e chi metteva il vino in bottiglia erano i francesi con lo champagne, quindi assolutamente molta creatività. E quindi ecco, in tutti questi anni poi arriviamo a questa, diciamo che non è una novità, però questa etichetta, no? Che è una novità creativa ma non troppo, per fortuna. Raccontiamola. Certo. Questo non è altro che un restyling della nostra bottiglia dedicata al generale Cialdini, quindi Cialdini per la zona di Modena è un glorioso generale di battaglia, siamo ai tempi dell'Unità d'Italia. Il restyling è stato fatto per togliere, concedimi il termine, questa militarizzazione che c'era nell'immagine precedente, che era un generale in battaglia addirittura con la spada alzata, quindi oggi un'immagine più pulita dove sì, pacifica, non ce n'è bisogno assolutamente, dove viene rappresentato il generale, il signor Cialdini, chiamiamolo signor Cialdini, togliamo il nobilio del generale, ma soprattutto dove all'interno della bottiglia, che è la storica nostra, la storica Modena, viene imbottigliato un Grasparos in purezza, un Grasparos che per noi è un cru, perché ricordo sono 12 ettari ancora totalmente raccolti a mano, mentre invece tutto il resto è raccolto a macchina, quindi un prodotto che rappresenta il Grasparos nella sua integrità, nella zona che è di Castelvetro, che quindi è la zona per un vino che ha anche a livello organolettico molto da dire. Così, sicuramente un vino che incarna quello che tutti pensiamo all'Ambrusco, cioè l'intensità del colore, questo profumo intenso di frutta di bosco, di mora di rovo, veramente suadente, intenso, che non è immediatamente delicato, anzi è esuberante, no? Molto guerresco, è molto aggressivo. Ma che appunto in questo cru particolare riesce a esprimere anche un'eleganza che effettivamente dal Graspa Rossa è quasi insospettabile. Assolutamente sì, è un vino, ricordo, come diceva Andrea, giustamente da buon intenditore di calici, è un vino che all'interno del palato dà un'aggressività totale, ma poi se esaminato alle temperature giuste, a tannino, a polifenoli, a struttura anche di vino, chiaramente ammorbidito dal fatto che è un vino frizzante, vino che accompagna un'immensità di piatti, non sono solo quelli della cucina emiliana, ma tantissimi finger food, quindi un vino anche da aperitivo, come ho detto anche nelle altre nostre edizioni. Andiamo ad applicarci. Grazie.